Musica Oh mio dio Au Oh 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 No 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 Ghiwagi mi ha mangiato Che schifo Ciao ragazzi Ciao a tutti Che schifo Che schifo Oh mio dio Che schifo Ghiwagi mi ha mangiato Ma perché non sono mica Un plum cake Ma guardate Questo cicciotto Quante cose ha mangiato Le torte della nonna Ma che cavolo sono questi cosi Sono i germi I batteri di Ghiwagi Gli orsetti gommosi Addirittura ha mangiato Quel manzone Lo zucchero I canditi I bomboloni Ma dove cavolo mi trovo Nel paese delle meraviglie Ah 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 Ok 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 Calma calma bella faccia Questi qui sono sicuramente I globuli Cosa sono i globuli bianchi I globuli difensori È il sistema immunitario Di Ghiwagi Che sta cercando Di digerirmi Perché qui sono Nello stomaco Di Ghiwagi Devo andare assolutamente Da sopra ragazzi Devo andarmene Da questo posto La pizza Prima mangio un po' eh Oh porca miseria Ok Devo assolutamente Trovare il modo Di uscire Da questa cavolo Di panza Di Ghiwagi Ghiwagi Mi ha mangiato Ma che sapore Devo avere Un nuggets Sicuramente Oh no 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 Stanno arrivando I difensori Mamma mia Ma guarda un po' te Ci sono dei maledetti Batteri Che cercavano Di mangiarmi Sono nello stomaco Di Ghiwagi Guardate I succhi gastrici Mamma Mamma Ma ci sono ancora I bomboloni Ci sono un sacco Di ossa Quanti poveretti Sono stati mangiati Qui da questo pazzo Mamma mia Ma io in tutti i posti Devo finire Nello stomaco Di Ghiwagi Non posso finire Nella pizzeria Di Ghiwagi Oh mamma mia Eh Ok Piano Piano Bella faccia Molto lentamente Anche il parkour C'è anche Il parkour Dentro Ghiwagi C'è io boh Io boh Io boh Non ho parole Eccomi Ok Questo è lo scheletro Che è tipo È la carotide La carotide Le carotide fanno bene La carotide No che cavolo sto dicendo Ok Devo fare molta attenzione Eh Ok Ma che cavolo sono quelli I globuli bianchi Oh mamma mia Salve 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 Sono bella faccia Ciao Mi vedete Mi vedete Non voglio guai Oh Oh porca miseria Ma casca a pezzi Il corpo di Ghiwagi Ma non ci posso credere No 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 Non voglio essere sciolto Non voglio diventare Un pollo Un pollo sciolto Avete capito Io non sono fatto Per essere mangiato Non sono un chicken man nuggets Avete capito bene Ok Muoviti bella faccia Devi fare attenzione A non cascare dentro Questi cosi Salve Amici Potete aiutarmi Potete aiutarmi Perché mi guardate così Posso Posso passare Posso passare Come ti permetti Maledetto Posso passare O qui finisce male Permesso Ecco Ma come cavolo usate Maledetti Siete dei virus Voi Siete tipo dei virus Avete capito Aghiwaghi mi ringrazierà Quando vi avrò messo fuori gioco Ok perfetto Questi cosi sono fermi Fantastico Ma dove cavolo mi trovo Ragazzi Ma dove cavolo mi trovo Nel circo Ok Sicuramente Ho attraversato La gola Devo essere Devo essere sotto lo stomaco Nell'intestino Forse Oppure sono salito Fino al cervello Non lo so Salve Tutto ok Non hai una bella sera Ma ti sta piovendo dell'acqua Sopra la testa Allora Villagerino Vendesi Ok Un cuore Se tu vuoi un cuore Mi dai una chiave Due occhi di ender E mi dai Un fucile a pompa Cervello Se io ti devo dare del cervello Ma Aghiwaghi Non Non Penso che abbia Il cervello Però vabbè Ok quindi Per andare di qua Ovviamente Servirà una chiave Ma quale di queste Ok Va bene villager E io dove le trovo Queste cose Ciao Ciao amici Tutto ok Ce l'avete ancora con me Ahia si ce l'hanno ancora con me Ok Vedo che ci sono due strade Sinistra o destra Hai qualche consiglio da darmi Villager Io prenderei Quella a destra Ok Grazie mille amico Ok Fidiamoci del villager Ci sono delle ossa Sembra che siano Di una persona No Non voglio pensarci Mamma mia Guardate Oh vedo il movimento Ci sono degli agiwagi Ci sono degli agiwagi Oh mamma mamma Agiwagi Ci sono degli agiwagi Ciao Ciao agiwagi Mi vedete Sono qua dentro Ciao Siete Siete Ah Ragazzi Sono gli occhi di agiwagi Sono vicino al cervello Guardate Sono gli occhi di agiwagi Oh mio dio Aio Che cavolo fai Che cavolo fai Ti devo prendere a sberle Ti devo prendere a sberle Ti metto le lenti a contatto Agiwagi Ai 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 Fanno troppo male Fanno troppo male sti cosi Ma beccatevi questo Sto qua dietro Non riuscite neanche a prendermi Siete così stupidi Che vostra mamma Vi dava Sempre I vestiti alla rovescia Ma cosa sto dicendo Non ho idea Oh sì L'ho fatto uno Fantastico Ok Oh Occhi ender Occhi ender Ho trovato gli occhi ender Sì Guardate gli occhi di agiwagi Ci vedo bene Ci vedo eh Ok È meglio andarsene da questo posto ragazzi Allora dove andiamo Torniamosene indietro Perché quel villager Mi dava qualcosa Villagerino Guarda Ho degli occhi di ender Che mi dai Oh Sì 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 Lo shotgun È quello che ci voleva proprio Grazie mille E adesso batteri Girate a largo Avete capito Ok Andiamo da quest'altra parte Perché secondo me La chiave è di qua Salve Che c'è qui Ma che è Ma che è Il cuore Ragazzi È il cuore di agiwagi Che cavolo è sto coso Ok C'è del sangue Che schifo Ci sono delle ossa Ma che è Tutto muco Salve Mi fai del male Per caso Salve Scusa Ti devo colpire Mi dispiace Forse sei tu Che mi darai la chiave Beccati questo Oh Era il cuore ragazzi Guardate il cuore di agiwagi Via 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 Mi dispiace agiwagi Anche tu avevi un cuore Ora non ce l'hai più Perché ce l'ho io Ok Che mi dai La chiave Fantastico Grazie Grazie vendesi Non so che cosa serva Allora il cervello Dove lo trovo Scusami tanto Ok È questa la chiave Sì Era questa Ho paura di entrare qua Ma che cavolo È il cervello È il cervello di agiwagi Ma allora anche lui È il cervello Alto là Via via Sciò Via sciò Cervellino Vattene via Sciò Oh porca miseria Questo qui mi fa male Via cervello Quanto fa 2 più 2 Eh Se rispondere Quanto fa 2 più 2 Oh cavolo è scarico È scarico sto coso Devo affrontarla Bella fazza È stato ucciso dal cervello Ma come Ascolta amico Dammi un altro shotgun Che ha un conto in sospeso Con il cervello di agiwagi Vieni qui Vieni qui il cervello di agiwagi Vieni qui il cervellone Cervellone Vieni qui Quanto è forte ragazzi È potentissimo Ma becca Sì Un pezzo di cervello Sì Aio Porca miseria È già ricresciuto È già ricresciuto Ok Ok cervello Tieni Dammi la chiave Ok questa chiave serve Ma perché la tiro sempre via Questa chiave serve per quella porta sicuramente Ma c'è quel cavolo di cervello là in mezzo Come faccio Ok devo riuscire ad attirarlo di qua Cervello No Vai via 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 cervello Sciò Cori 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 Via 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 Cori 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 Apri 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 Sì Sono fatto Che schifo Che schifo Oh mio dio Che schifo No No ragazzi Guardate dove sono La cacca Ma stiamo scherzando Ma stiamo scherzando Che schifo Che schifo Che schifo Oh Oh Gli uomini cacca Gli uomini cacca Che schifo Ma in tutti i posti Dovevo finire qui E non ho neanche i colpi Del mio fusilo a pompa Oh che schifo No vi prego Ah Fatemi andare via Per favore Fatemi uscire di qui Vi prego Vi prego Che schifo Non voglio nuotare qui Vi prego Signori Signori Possiamo parlarne Da Da uomo A A coso Non so Che fammi passare Guardate chi è tornato Bella fazia Ma questa volta È armato Maledetti pezzettini Di Vabbè Lasciamo perdere Beccati Oh cavolo L'ho mancato Beccati questo maledetto Hai capito Beccati quest'altro Tornatene Su Da dove sei venuto Ecco Ci sono Libertà C'è Libertà Che schifo Oh Oh Calmi Calmi Sono fatta Sono fatta Sono riuscito a evadere Sono riuscite a evadere Se non riuscite a evadere E va E va E va E E Ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate un super Bel mi piace Ed iscrivetevi Ovviamente Perché magari Nel prossimo video Boh Qualcosa mi dice Che qualcosa Mi mangerà Un'altra volta Uffa La muffa Ci vediamo In un prossimo video Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi